Eccoci in officina con la macchina sul ponte e vediamo come è fatta la Suzuki Sways nella parte del sottoscocca. Partiamo dall'avantreno dove vediamo nella parte anteriore ovviamente una copertura totale con funzioni aerodinamiche e anche di protezione, ben raccordata con il paraurti, e poi le ruote anteriori dove c'è la trazione, quindi vediamo i giunti di trasmissione, e la sospensione che è una classica McPherson, molto robusta nella costruzione, poiché il braccio inferiore è costituito da due semigusci di lamiera stampata e saldata, quindi molto, molto rigido, e il portamozzo, che fa anche da montante, è un fucinato di ghisa, anch'esso molto robusto, sul quale è attaccato il gruppo molla ammortizzatore, che in questo caso è parte strutturale e fa parte della geometria della sospensione. Possiamo notare una particolarità che è generata dal fatto che il motore è messo trasversalmente ha il differenziale asimmetrico rispetto all'asse del veicolo. I due semiassi sono diversi, quindi hanno quello più lungo una sezione maggiore per avere una rigidità torsionale pari all'altro, che invece è più corto, più piccolo di sezione e porta una piccola massa che va a smorzare le vibrazioni torsionali che si possono innescare a certi regimi. Per quanto riguarda il controllo della stabilità, abbiamo una barra di torsione che attraversa la scocca e ha forma U ed è collegata alla sospensione tramite dei tiranti delle biellette imbullonate. I dischi freno sono protetti da una protezione in lamiera che evita che le impurità possano andare a danneggiare la superficie del disco, e i dischi sono frenati da pinze a doppio pistoncino flottanti, montate anche loro sul montante in ghisa di cui parlavamo prima. Proseguendo verso la parte posteriore troviamo il canale centrale in cui passa la linea di scarico, dove c'è il catalizzatore, due sistemi di trattamento e il silenziatore che troveremo poi nella parte posteriore. Le due vasche laterali sono collegate da questi profili d'alluminio, 1, 2, 3, che tengono insieme la scocca e danno maggiore rigidità torsionale al tutto. Anche in questo caso sui lati vediamo delle protezioni in plastica molto aderenti alla scocca, che hanno funzione aerodinamica e di protezione della parte, diciamo, metallica, che è quella strutturale. Proseguiamo l'analisi tecnica del veicolo nella parte inferiore della parte telaistica, esaminando la sospensione posteriore, che è una sospensione sofisticata. Si tratta di un multilink, quindi una soluzione che i costruttori sono sempre attenti a impostare sui propri veicoli, però dà molta sicurezza attiva nella conduzione nei percorsi che sono, diciamo, impegnativi, con curve, controcurve, rilasci in curve, eccetera. Come funziona questa sospensione? Vediamo qui un braccio lungo, quello posteriore, imperniato quasi al centro del veicolo, che dà praticamente l'orientamento della ruota durante la sua escursione verticale. La correzione della convergenza posteriore, che quindi sarà in fase con le ruote anteriori, avviene tramite un braccio corto, che è questo qui, imperniato qui sotto, e la differenza dei raggi fra i due bracci determina la sterzatura durante la fase di compressione. Il tutto è trattenuto da un braccio longitudinale ancorato qui nella parte anteriore, anche questo molto lungo, e il tutto è poi chiaramente tutto vincolato al montante posteriore. Il montante posteriore, che anche in questo caso è un pressofuso e ha la pinza, anche questa qui, flottante sul posteriore, dotata di un dispositivo elettrico, un elettroattuatore per il freno di stazionamento. Nonostante sia una sospensione sofisticata, non rinuncia alla barra stabilizzatrice, che è quella che permette di dare carico alla ruota interna in curva per aumentare l'aderenza durante la fase di compressione. Questo, diciamo, è lo schema generale, quindi una cosa veramente sofisticata, molto, molto evoluta, che permette una
importante sicurezza attiva durante la conduzione del veicolo. Cosa vediamo ancora poi la parte finale? Vediamo un estrattore aerodinamico di cui da una parte c'è il silenziatore finale per l'impianto di scarico. Naturalmente può essere invertito in caso di cambio di guida, eccetera, perché sappiamo che la parte dello scarico deve essere dalla parte opposta a quella dei pedoni, secondo il mercato per cui viene destinato. Questa è, diciamo, la conclusione, diciamo, di questa visione del pianale del veicolo, che si presenta quindi molto curata e molto sofisticata. SUV e ancora SUV, tutti le vogliono e a ben vedere tutti i produttori ne offrono almeno una in gamma. Di sicuro Suzuki non è da meno, ma con la nuova Sways riapre al tanto amato segmento delle station wagon. Dalle forme inconfondibilmente orientali è caratterizzata da uno stile molto forte e personale, soprattutto nell'anteriore con questo paraurti completamente nuovo caratterizzato da queste grandi prese d'aria. Ma ciò che è davvero importante su questa nuova Sways sono le dimensioni: 4,66 m di lunghezza per un passo di circa 2,70 m, che si traduce in una volumetria interna da record. Pensate che il vano di carico ha una capacità che in configurazione standard sfiora i 600 litri, per arrivare a 1600 una volta abbattuti gli schienali della seconda fila di sedili. Con la nuova Sways il processo di elettrificazione di Suzuki si completa. Accanto infatti ai sistemi mild hybrid dei modelli più piccoli e al plug-in della Across, la nuova Sways porta su strada un sistema full hybrid costituito da un propulsore da 1,8 litri a 4 cilindri a ciclo Atkinson abbinato ad un motore elettrico il cui lavoro congiunto assicura una potenza di sistema di 122 cavalli. Ad alimentare la parte elettrica provvede una batteria agli ioni di litio da 0,75 kWh che permettono a questa Sways di percorrere una manciata di chilometri in modalità completamente elettrica. Ma la particolarità di questo sistema sta nella sua messa a punto. Bisogna dare atto al costruttore giapponese e ai tecnici che hanno messo a punto questo sistema, perché è davvero in grado di recuperare molta energia, capace quindi di far viaggiare questa Sways per molto tempo, soprattutto in ambito urbano, in modalità completamente elettrica. Un plus sicuramente importante che si traduce poi all'atto pratico in consumi molto contenuti. Pensate che nel corso del nostro test siamo riusciti ad attestarci su una media abbondantemente oltre i 18 km con un litro. Non male. Tanta poi la tecnologia a bordo di questa nuova Suzuki Sways, che si esprime nella presenza di un gran numero di ADAS che assicurano la presenza della guida autonoma di livello 2. A far parte di questo ecosistema di ausili alla guida troviamo, oltre al cruise control adattivo, anche sistemi inediti di Suzuki chiamati attento frena, vai dritto, resta sveglio, non ti abbaglio e molti altri. Insomma, la nuova Suzuki Sways è un'ottima ibrida ideale per chi cerca una vettura spaziosa ma dai consumi particolarmente contenuti. Viene proposta a listino in 2 livelli di allestimento, cool e top, con prezzi che grazie ai vari incentivi e soprattutto gli sconti di casa Suzuki partono da appena 23.000 euro.